Il movimento involontario e continuo ed incosciente dei denti durante il sonno, il digrignamento e poi il risveglio con il dolore alla tempia, la mandibola e la cefalea, il mal di testa, ma anche effetti spiacevoli di carattere estetico come l'alterazione delle proporzioni anatomiche del volto fino ad far assumere al viso un aspetto più squadrato e persino un precoce invecchiamento del sorriso, mentre vedete nelle immagini questa animazione appunto che fa notare lo sfregamento dei denti fino al consumo e fino alla, diciamo, anche alla rottura dei denti. E quindi anche oggi, come avete notato, torniamo sul bruxismo, questo digrignamento dei denti, questa settimana per analizzare assieme al dottor Alfonso Forte che ci ha raggiunto quali sono gli effetti della tossina botulinica, che era l'argomento che noi avevamo fissato la scorsa settimana, perché questo Botox, la tossina botulinica, di solito è usata dai medici estetici, come sapete, dalle donne, soprattutto sulle donne, ma anche sugli uomini, per distendere le rughe, e invece pare risulti molto utile anche contro questi disturbi. Dunque, dottor Forte, benvenuto innanzitutto. Ecco, dopo come dire, l'intervista che si fa al paziente, l'anamnesi, qual è diciamo, il paziente che davvero può essere avviato a questo trattamento con la tossina? Sicuramente è un paziente critico nel senso che non è certamente una terapia da fare a tutti, per cui esiste una gradualità nell'ambito dei trattamenti, sì. E chiaramente c'è diciamo, una percentuale di pazienti che non rispondono alle comuni terapie, molto spesso sono intossicati da farmaci, da terapie sistemiche importanti, sì. Ansiolitici, antidepressivi, farmaci antalgici e senza avere però, diciamo, degli effetti mirati, sì. Per cui in quella classe di pazienti resistenti, diciamo, alle terapie sistemiche, resistenti alla terapia molto spesso ortodontica, resistenti, sì. Un po' alla terapia cognitivo-comportamentale, perché c'è da dire che il bruxismo comunque è un problema anche somato-emozionale, nel senso che molto spesso tutte quelle, diciamo, emozioni che durante la giornata non vengono tirate fuori vengono in realtà scaricate di notte, oltre ad avere, ecco, una serie di problematiche disfunzionali. Per cui in quella classe di pazienti resistenti sicuramente il trattamento focale, quindi ecco, come si vede sì. Nel video, dei muscoli masseteri, dei muscoli masticatori, sicuramente può essere un utile, diciamo, aiuto a questa patologia. Ecco, ho notato che prima l'operatore ha fatto stringere la mandibola, la mascella, la mandibola, evidentemente per localizzare che cosa? Il punto, perché, ripeto, i punti. Perché ripeto, il trattamento è un trattamento focale e selettivo, sì. Va mirato ai muscoli interessati. Il muscolo massetere comunque consta di due fasce, un fascio anteriore e un fascio posteriore, per cui è sempre bene, diciamo, innanzitutto infiltrare entrambi i muscoli, che sono dei muscoletti, insomma, non parliamo di grosse masse muscolari come ad esempio nella spasticità, sì. Quindi di un muscolo tricipite, di un polpaccio. È chiaro che si tratta di muscoli funzionali molto sottili e molto diciamo, sì. Per cui il trattamento deve essere necessariamente mirato. Ecco, quale metodo si usa? Ho visto che si fanno delle misurazioni, ecco, prima di fare le infiltrazioni. Sì, assolutamente sì, sicuramente ecco, questa è una misurazione tipica, quindi si palpa il bordo inferiore della mandibola e si vede appunto dove si inserisce la porzione anteriore del massetere, quindi quella è il primo markers che noi, diciamo, individuiamo nell'ambito della cute del paziente. Sì. Il secondo markers è il bordo posteriore all'inserzione. Dopodiché si chiede al paziente di contrarre la muscolatura, si forma una cosiddetta, diciamo, montagnella, per cui in realtà quello è il punto più, diciamo, dove c'è il maggior volume muscolare. Ecco, quello è un punto da infiltrare. Sì. E poi si infiltrano altri due punti leggermente più in basso, quindi uno più anteriormente e uno più posteriormente, che sono appunto le due giunzioni miotendinee dei muscoli masseteri sull'osso mandibolare. Ecco, qual è la posologia che di solito si usa mediamente, insomma? Allora, sono dosaggi molto bassi, veramente molto bassi, nell'ambito delle 10 unità, quindi andiamo su dosaggi anche di tipo estetico, anche perché non dimentichiamo che, voglio dire, il bruxismo non solo causa dolore, ma causa anche un inestetismo. Sì. Cioè molte donne con disfunzioni della temporomandibolare, con un bruxismo doloroso, non solo con il Botox risolvono il problema del dolore,
quindi del dolore legato alla disfunzione dell'ATM, il dolore legato a questa contrattura, questa stanchezza mattutina, ma chiaramente un continuo serrare, un continuo bruxare crea un'ipertrofia dell'uno o dell'altro dei muscoli, per cui si crea questo volto squadrato, per cui il trattamento con Botox risolve, diciamo, risolve sia il problema funzionale ma anche il problema estetico, e molte sono proprio le richieste appunto di questo trattamento anche proprio ai fini estetici sostanzialmente, perché chiaramente, come abbiamo detto in inizio della trasmissione, il bruxismo molto spesso è inconsapevole, cioè noi non ci accorgiamo di bruxare durante la notte, molto spesso è il partner per cui ci viene detto che si bruxa, non è una cosa diciamo, della quale ci rendiamo conto che bruxiamo semplicemente perché al mattino ci svegliamo con questa stanchezza, che si ha questa sensazione di aver masticato quasi tutta la notte, e vediamo gli esiti, quindi il dolore dell'articolazione temporomandibolare e molto spesso anche la cefalea. Sì, ho letto che quando si hanno o si pensa di avere, insomma, si teme di avere questo disturbo, bisogna evitare di masticare il chewing gum. Sicuramente, perché questo implementa, questo aumenta ancora di più. Ho letto che è una è chiaro, perché se noi già per 10, 8 ore, 7 ore durante la notte bruxiamo, quindi attiviamo i muscoli masticatori e continuiamo durante la giornata a ruminare, non solo facciamo male ai muscoli, facciamo male all'articolazione, ma tra l'altro creiamo danni anche al nostro stomaco, proprio perché abbiamo una ipersecrezione di quelli che sono i succhi gastrici, e quindi voglio dire davvero, ecco, il masticare il chewing gum in maniera eccessiva è deleterio. Quindi vietate il chewing gum a chi teme di avere questo tipo di fastidio. Ecco, abbiamo visto tra i pazienti che abbiamo visto in queste immagini, abbiamo visto non provare dolore, nessuna reazione, non c'è fastidio, insomma. In realtà grosso fastidio non si ha, giusto nel sito di inoculazione, comunque una puntura, è un ago molto sottile, è un ago che si utilizza in medicina estetica, ripeto, quindi sono aghi davvero brevi, curti e molto molto sottili, però è chiaro che la sensazione puntoria dell'ago si sente, ma ripeto, non è un trattamento estremamente doloroso. Non si sente nelle ore nulla. successive della giornata ci sono fastidi? No, in realtà no, non ci sono grossi fastidi, quello che si può, si avverte una sensazione, i benefici si avvertono un po' più in là sostanzialmente, cioè gli effetti cominciano subito nelle prime 24-48 ore, perché la tossina inizia ad agire immediatamente, però diciamo gli effetti reali si vedono a 2 settimane, quindi tra la prima e la seconda settimana si inizia davvero ad avere un effetto funzionalmente, diciamo, attivo. Ecco, qui l'operatore fa un disegno abbastanza ampio, parte dalla base dell'orecchio, insomma, dal lobo. Perché in realtà, ecco, si crea il campo di azione, sostanzialmente noi non dobbiamo andare né troppo anteriormente né troppo posteriormente, perché abbiamo le ghiandole salivari e quindi possiamo poi in realtà fare un trattamento per un altro, perché poi in realtà un'altra delle indicazioni è la scialorrea, quindi voglio dire questa salivazione eccessiva, per cui si va a pungere poi in altra sede. Ecco, infatti ho letto che bisogna assolutamente, come dire, evitare i punti, diciamo, sensibili, cioè il dotto parotideo, insomma, le ghiandole salivari, cioè si ha quasi un effetto contrario. Ecco, questo può essere uno degli effetti collaterali, cioè uno degli effetti collaterali per una cosiddetta diffusione anomala della tossina può essere appunto un'inibizione delle ghiandole salivari o addirittura una, diciamo, disfagia, quindi una difficoltà a deglutire, perché, diciamo, siamo vicino ai muscoli deputati alla deglutizione, e quindi anche quello può essere una diciamo, delle complicanze della tossina botulinica. Ecco, uno degli effetti del bruxismo, cioè questo digrignare i denti durante la notte, è il mal di testa, la cefalea, che lei definì muscolo-tensiva, perché appunto tende a tendere anche il muscolo, diciamo, i muscoli, quindi questo mal di testa, questa cefalea, chiamiamola così, questo mal di testa vago, ma molto, come dire, molto fastidioso. Ecco, cosa fa decidere poi, lo vediamo adesso anche nelle immagini, sui punti da infiltrare per la cefalea? Allora, innanzitutto voglio dire, l'indicazione alla cefalea con tossina botulinica è un'indicazione relativamente recente,
quindi parliamo degli ultimi anni, in tutte le strutture che fanno ricerca clinica applicata al dolore si inizia ad utilizzare la tossina botulinica. Anche in questo caso, anche noi abbiamo una discreta esperienza su questo settore, proprio perché abbiamo anche pubblicato su una rivista internazionale un paio di lavori molto interessanti sull'uso della tossina sia nella cefalea ma anche nella cervicalgia, perché poi il nesso è temporomandibolare, cefalea e cervicalgia tensiva. Sui muscoli da infiltrare molto spesso si infiltra il massetere, si infiltra un muscolo corrugatore che è un muscolo in realtà posizionato anteriormente sulla fronte e si infiltrano i muscoli suboccipitali. È chiaro che esistono non solo delle manovre manuali e funzionali per vedere qual è il muscolo disfunzionale, ma come dicevamo qualche tempo fa anche l'esame elettromiografico ci viene in aiuto, nel senso che con un'elettromiografia di superficie, quindi valutando l'attivazione e la coordinazione e l'innesto dei muscoli masseteri e temporali, riusciamo a capire, non solo il dentista riesce a capire quello che è il bite più corretto da utilizzare in caso di bruxismo, il famoso aggeggio che si mette di gomma, il bite, ma anche noi riusciamo a capire effettivamente con quali dosaggi e quali muscoli poi infiltrare con la tossina botulinica. Tossina botulinica che, come anticipavo, ripeto, risulta molto efficace anche nei muscoli suboccipitali, quindi nei casi di cefalea resistente, di cervicalgia resistente alle comuni terapie manuali, fisiche e farmacologiche, la tossina botulinica può davvero essere l'ultima spiaggia e risolvere quei dolori cronici tensivi, quindi a livello non solo cervicale ma anche suboccipitale, perché molto spesso sono anche i muscoli che, come si vede appunto nel video, sono i muscoli esattamente occipitali e suboccipitali che vanno infiltrati. Sì, lo accennavamo anche l'altra volta. Ecco, che cosa succede dopo l'infiltrazione di tossina botulinica? Qual è l'effetto biochimico? La tossina botulinica è un rilassante, quindi in realtà inibisce il rilascio dell'acetilcolina, che è un mediatore, quindi agisce a livello della placca neuromuscolare, che è la giunzione tra il nervo e il muscolo. Crea una denervazione farmacologica, chimica del nervo, per cui inibisce il rilascio di questo mediatore che consente poi l'apertura dei canali del calcio e quindi consente la contrazione muscolare. Quindi questo spiega anche l'uso genera in medicina estetica. In medicina estetica, nelle rughe, perché rilassa il tessuto. Questo è il meccanismo biochimico. Il meccanismo biochimico è questo, quindi è chiaro che in estetica rilassa la ruga, in oculistica per lo strabismo rilassa i muscoli deputati e responsabili dello strabismo. Nella cefalea, in realtà nel dolore il meccanismo non è soltanto, nel senso che è ancora in fase di studio l'effetto sulla cefalea e sul dolore, perché in realtà dolore e contrattura vanno di pari passo. Sicuramente c'è un effetto meccanico sul muscolo, ma ci sarà anche un effetto a livello neurotrasmettitoriale e quindi il cosiddetto feedback di ritorno, nel senso che il dolore cronico risente positivamente dell'inibizione di quell'arco riflesso che viene effettuata dalla tossina botulinica. Ecco, ribadiamo quanto tempo occorre per apprezzare, perché il paziente apprezzi i miglioramenti, i primi sintomi di benessere. I primi sintomi di benessere dopo la prima settimana, che il trattamento raggiunge la sua massima efficacia a 2 settimane. A 2 settimane, e c'è da dire che purtroppo questo è un vantaggio, perché in realtà bisogna saturare tutte le sinapsi. E poi esistono purtroppo però degli svantaggi che possono essere anche delle valvole di garanzia, nel senso che l'effetto non è eterno, la tossina si esaurisce, nel senso che questa è una garanzia perché consente comunque la ripresa della giunzione neuromuscolare fisiologica, quindi ogni 4-5 mesi, 3 mesi o 6 mesi, poi a seconda dei casi e delle patologie che andiamo a trattare, la durata dell'effetto può essere vario, però in media noi diciamo 3-4 mesi. 3-4 mesi. Un'altra cosa importante, vedevo prima nell'animazione, sempre la guida ecografica, è un ausilio utilissimo, perché anche specialmente in questi distretti muscolari un temporale va sempre misurato, quantizzato, per cui effettivamente avere la certezza ecografica di essere nel temporale nel punto motore da noi desiderato sicuramente con l'ecografo è molto più semplice. Ecco, qui vediamo che cos'è ghiaccio. Il ghiaccio proprio perché in realtà la crioterapia crea comunque una sorta di anestesia cutanea e sottocutanea, per cui l'utilizzo del ghiaccio prima di infiltrare, ecco, specialmente questo è un collega che si occupa di medicina estetica principalmente, può essere un valido aiuto.
Bene, quindi diciamo che stiamo sperimentando, è vero? Siamo ancora in una fase sperimentale per l'effetto della tossina rispetto ad una serie di patologie ormai c'è un'indicazione chiara. Rispetto al dolore cervicale, alla cefalea, in molte regioni d'Italia questo trattamento è cosiddetto off-label, nel senso che non è un trattamento ancora codificato, ma in realtà i lavori pubblicati in letteratura sono davvero tanti, per cui sicuramente è un trattamento che può essere effettuato con serenità da parte di operatori esperti. Sicuramente la ricerca sta ancora andando avanti proprio per chiarire quelli che sono i reali benefici ed effetti di questo trattamento.